Montana. Big Sky Country. The Treasure State. La gente lo chiama in molti modi, ma io lo chiamo casa. Vivo qui da una vita, sai. Mi stupisce ancora quanto sia bello. Forse è il motivo che ci ha impedito di capire cosa accadeva. Tu non capisci. Nessuno ha preso questa gente sul serio. Erano diversi. Religiosi. Militanti, insomma, erano una cazzo di serie. Il collasso è alle porte, figli miei. Hanno iniziato a comprare tutte le fattorie, poi la stazione radio. Nel giro di poco si erano comprati la fottuta polizia. Il loro stato sovrano e religioso, edificato qui, in mezzo a noi. Nessuno verrà ad aiutarci. Il governo non serve a niente. Noi siamo La volontà soli. di Dio è salvare quelle anime perdute, che lo vogliano o no. La gente non vuole credere che questi gruppi esistono. Hanno tutti paura, capisci? Alcuni vorranno farci del male. Altri vorranno distruggere ciò che abbiamo costruito insieme. Altri ancora ci tradiranno. Non sappiamo di cosa sia capace. Chi? Il loro capo. Joseph Seed. Lo chiamano il padre. E la gente del mondo esterno è cieca. Non vuole credere. Non ha fede. Ma con me la vedrà. Novellino! Novellino! Perdi tempo, qui il cellulare non prende. Sto attraversando l'Enbane. Cazzo, eccolo. Pazzo maledetto. Cristo! Siamo ufficialmente nel paese degli Edeniti. Quanto manca ancora? Manca solo il tempo di cambiare idea. Invertire e tornare a casa. Mi suggerisci di ignorare un mandato federale? No, signore. Ma abbiamo bisogno di capire la realtà di questa situazione. Joseph Seed è un uomo con cui non si scherza. Ci siamo già scontrati con lui e non sempre ne siamo usciti bene. Sai, a volte certe cose è meglio lasciarle stare. Sì, beh, c'è un motivo se abbiamo delle leggi. E Joseph Seed sta per scoprirlo. Pratt, apri una linea con la centrale. Ricevuto. Whitehorse a centrale, passo. Mi ascolti, vero? Ci avviciniamo al complesso, Nancy, passo. Roger, sceriffo. Siete ancora intenzionati a farlo? Passo. Purtroppo sì, stiamo ancora cercando di far ragionare il nostro amico federale. Passo. Ok. Mi va bene che non ci sia io. Se vi trovate nei guai, fatemelo sapere. Passo. Roger, passo e chiudo. Dovevamo portarci Nancy invece di questa recluta. Gli Edeniti non l'avrebbero toccata. Pratt. Perché li chiamate Edeniti? Dal progetto dell'Eden's Gate. Eden Edeniti, è così che li chiamano qui. Anni fa, quando hanno iniziato, sembravano innocui, ma ora sono armati fino ai denti. Non vedono l'ora di combattere. Hai paura, sceriffo? Ci siamo. Il complesso è qua sotto. Oh mio Dio. È una pessima idea. Siamo proprio sicuri, Burke? Forza, andiamo. Atterriamo. Pratt? Ricevuto. Centrale? Ci siete ancora? Sì, vi ascolto, sceriffo. Se non avete notizie entro 15 minuti mandateci tutti, anche la Guardia Nazionale se serve. Passo. Sì, signore. Pregherò per voi. Ascoltatemi. 3 regole. Stiamo vicini, tenete le armi nella fondina e fate parlare me, capito? Chiaro. Novellino! Ok, ci siamo. Occhi aperti. Forza, andiamo!
la chiesa. State vicini. Occhi aperti. Questi si spaventano facilmente. Ehi, con me. Vai a zocco, Cosa ci fanno qui? Calmi. State tutti calmi. Pensate ai fatti vostri, questo non vi riguarda. Il sceriffo non mi piace per niente. Va tutto bene, Hudson. Va tutto bene. Che cazzo? Ce li avete i distintivi, no? Sì, da queste parti i distintivi non sono molto rispettati. Rispetteranno una 9 mm. Non si risolvono tutti i problemi con una pallottola a Buck. Ehi, cosa ci fa? Non la vogliamo la gente come... Sono qui per il padre. Devono lasciarci. Il padre farà sicuramente qualcosa. Possiamo lasciare che ci trattino così. Questo è proprio... Ehi. Se lo facciamo a modo mio. Piano. Con calma. Capito? Ok. Hudson alla porta, coprici le spalle. Non fare entrare nessuno. Novellino, con me. E tu? Non fare niente di stupido. Cerca di rilassarti. Domani ci sarà il tuo nome sui giornali. Andrà bene. Qualcosa si avvicina. Io lo sento, e voi? Ci avviciniamo verso l'orlo del baratro. E ci sarà il giorno del giudizio. Ecco perché è nato il progetto. Perché noi sappiamo cosa succederà. Arriveranno. Proveranno a derubarci e a toglierci le armi. La nostra libertà. La nostra fede. Però noi non lo permetteremo mai. Sceriffo, Non forza. ancora, Buck. Non permetteremo che la loro avarizia, che l'immoralità e la depravazione ci facciano del male. Sceriffo. Non è Adesso ancora- basta sofferenze! No. Fanculo. Joseph Seed. Ho un mandato di cattura per il tuo arresto, con l'accusa di rapimento con intenzioni violente. Quindi ora vieni avanti e tieni le mani bene in alto. Sono qui, le locuste nel giardino. Sono venute per me. Loro vogliono portarmi via da voi. Vogliono distruggere quello che abbiamo costruito. Fermo, non toccare l'arma di servizio! Resta fermo, non toccarla! Fermo! Tenete giù le armi! Fermiamoci tutti ora! È giunto il momento. Ma ci siamo preparati. Su. Su. Dio non lascerà che mi prendano. Quando l'agnello sciolse il primo sigillo, vidi e udii come fragore di tuono una delle 4 bestie che diceva: vieni a vedere. Un passo avanti. Ed ecco che finalmente lui mi apparve. Era un bianco destriero. E portava con sé l'inferno. Ehi tu, ammanetta questo idiota. Dio non lascerà che mi prendiate. Forza, mettigli le manette. A volte la cosa migliore da fare è andarsene via.